lezione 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 palla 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 essere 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 città città amico amico a partire dal a partire dal bene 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 ciao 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 qui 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 come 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 lezione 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 amico come a partire a partire a partire a partire come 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 io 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 nel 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 introdurre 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 permettere simpatico parco parco giocare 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 scienza scienza vedere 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 nel nel introdurre introdurre permettere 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 simpatico simpatico parco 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 grazie grazie a a a a su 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 caldo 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 noi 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 benvenuto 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 tu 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 fratello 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata venire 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 a a a su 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 caldo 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 Fratello Dai un'occhiata Dai un'occhiata Classe Venire venire scusa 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 per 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 avere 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 ascolta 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 mezzo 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 mattina mattina madre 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 perdere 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 tutti tutti me stessa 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 Per avere, avere, ascolta, ascolta, mezzo, mezzo, mattina. mattina, madre, madre, perdere, perdere, tutti, tutti. me stessa. e. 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 artista artista avanti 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 e e nome nome nuovo nuovo immaginare immaginare macchina macchina buco buco solido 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 vestito vestito artista artista avanti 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 segreto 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 sottrarre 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 impiegato impiegato grande grande friggere friggere hamburger hamburger parite parete parete nessuno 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 inventare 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 segreto segreto sottrarre sottrarre impiegato impiegato grande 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 friggere friggere hamburger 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 non partire partire parete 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 Nessuno Nessuno Inventare Inventare Popolare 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 Semplice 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 Casco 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 Rilassare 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 Scorta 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 Semplice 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 Opinione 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo violento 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 combattimento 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 popolare popolare semplice semplice casco rilassare rilassare scorta scorta sopra sopra opinione opinione essere d'accordo essere d'accordo rilassare violento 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 combattimento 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 posto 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 scivolare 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 fuoco Orgoglioso. Cavallo. Biblioteca. Biblioteca. Differenza. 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 Nulla. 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 Volontario. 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 Stupefacente. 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 Posto. Posto. Scivolare. Scivolare. Fuoco. Fuoco. Orgoglioso. Orgoglioso. Cavallo. Caballo. Caballo. Biblioteca. Biblioteca. Nulla. Differenza. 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 Stupefacente. Stupefacente. Riga. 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 Costruzione. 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 Sussurro. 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 Ancora Attività Grafico Salutare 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 Secchio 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 Difficile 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 Pasto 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 Riga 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 Costruzione Costruzione Sussurro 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 Ancora Ancora Attività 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 Grafico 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 Salutare Salutare Secchio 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 Difficile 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 Pasto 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 Rifiuto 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 Cura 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 Ambiente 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 Inquinare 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 Vincere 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 Salute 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 Principale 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 Ingegnere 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 Attore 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 Rifiuto Rifiuto Fresco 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 Cura Cura Ambiente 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 Inquinare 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 Vincere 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 Salute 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 Attore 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 Angelo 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 Esempio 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 Futuro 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 pianta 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 rispetto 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 selvaggio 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 rosa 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 Esempio Soldato Soldato Futuro Futuro Natura Natura Pianta Pianta Rispetto Rispetto Selvaggio Selvaggio Rosa Rosa Biglietto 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 Taglia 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 Bottegaio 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 achelor Riciclare Riciclare Ricic roles Ricicilare Qualche volta. Generalmente. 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 Passato. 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 Uomo d'affari. Uomo d'affari. Uomo d'affari. Uomo d'affari. Direttore. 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 Biglietto. Biglietto. Taglia. Taglia. Bottegaio. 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 Plastica. Plastica. Riciclare. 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 Qualche volta. Qualche volta. Generalmente. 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 Passato. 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 Uomo d'affari. Direttore. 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 Combattente. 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 Programmatore. Programmatore. programmatore programmatore avvocato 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 centro commerciale centro commerciale centro commerciale centro commerciale clic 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 ciotola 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 ridere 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 signore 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 Sapone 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 Torta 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 Combattente Combattente Programmatore Avvocato Centro commerciale Centro commerciale Clic Clic Ciotola Ciotola Ridere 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 Signore Signore Sapone Sapone Torta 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 Piangere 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 Rumore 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 Dio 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 Dirigente Diligente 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Animale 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 Nuvoloso Nebbia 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 Ventoso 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 Gettare Gettare Piangere Piangere Rumore Rumore Dio Dio Diligente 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Animale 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 Nuvoloso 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 Nebbia Nebbia Minore Ventosa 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 banana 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 coraggioso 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 intelligente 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 fortunato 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 Asciutto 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 Nebbioso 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 Nevoso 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 Soleggiato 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 Viaggio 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 Banana Banana Coraggioso Coraggioso Intelligente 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 Fortunato Fortunato Asciutto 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 Nebbioso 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 Nevoso Nevoso Soleggiato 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 Viaggio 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 Tupazzo Tupazzo Ci tupazzo Dineve Temperatura Diventare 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 Credere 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 Calendario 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 Ciclo Ciclo Onesto Onesto La minestra La minestra La minestra La minestra Cameriere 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 Classico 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 Temperatura. Diventare. Diventare. Credere. Credere. Calendario. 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 Ciclo. Ciclo. Onesto. Onesto. La minestra. La minestra. Cameriere. Cameriere. Classico. Classico. Luci del sole. Luci del sole. Luci del sole. Luci del sole. Corridore. Fortuna. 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 Corridore. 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 Piovoso. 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 Favola. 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 Bello. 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 Nato. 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 Tredici. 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 Drago La neve La neve Luci del sole Fortuna Corridore Corridore Piovoso Favola Bello Bello Nato Nato Tredici Tredici Drago Drago La neve La neve Messaggio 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 Luna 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 Pericoloso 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 Vacanza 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 Riso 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 Invitare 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 Ragionare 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 Come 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 Scegliere Segnare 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 Messaggio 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 Luna Luna Pericoloso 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 Vacanza Vacanza Riso Riso Invitare Invitare Ragionare Ragionare Come Come Scegliere Scegliere Tenere Tenere Fretta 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 Ape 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 Maschio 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 Raccogliere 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 Alimentazione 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 Capitale Capitale Quartiere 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 Bruciare Bruciare Fretta Ape Ape Maschio Maschio Raccogliere Raccogliere Uovo Uovo Alimentazione Alimentazione Insetto Insetto Capitale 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 Quartiere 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 Bruciare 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 Obiettivo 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 Ricorda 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 Luminosa? Buio. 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 Sciare? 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 Dimenticare? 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 Regina? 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 Capo? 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 Dipingere? Dipingere? Obiettivo? Obiettivo? Chiesa? Chiesa? Ricorda? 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 Luminosa? Luminosa? Buio? Buio. Sìare? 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 Dimenticare? Dimenticare? Regina? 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 Capo? Capo? Rettangolo? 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 Tomba? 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 tacchino un altro mais promemoria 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 miele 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 posare costruire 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 rettangolo rettangolo tomba tomba tacchino tacchino uno un altro un altro un altro mais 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 promemoria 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 miele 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 costruire costruire lato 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 marrone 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 chiaro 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 notte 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 Ö sinistra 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 dritto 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 ufficio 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 inviare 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 durante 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 lato lato marrone marrone chiaro chiaro notte notte famoso famoso sinistra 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 dritto dritto ufficio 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 inviare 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 durante durante lontano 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 Nelle vicinanze Banca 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 Il giro Il giro Il giro Suggerire Suggerire Mentre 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 Impressionare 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 Cartolina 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 Informolare Cartolina Cartolina Cartes Davanti. Lontano. Lontano. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Banca. Banca. Il giro. Il giro. Suggerire. Suggerire. Mentre. Mentre. Impressionare. Impressionare. Cartolina. Cartolina. Ferrovia. Ferrovia. Davanti. Davanti. Sentire. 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 Già. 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 Passaggio. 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 Esame. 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 Povero. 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 Presto. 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 Presto Itinerario? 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 Perché? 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 Asia? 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 Scoprire? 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 Sentire? Sentire? Già? Già? Passaggio? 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 Esame? Esame? Povero? Povero? Presto? Presto? Itinerario? Itinerario? Perché? Perché? Che? Asia? Asia? Scoprire? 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 Cuore? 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 Isola? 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 Indiano? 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 Storico? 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 Posta? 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 Veloce? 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 Genere? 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 prestare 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 raggiungere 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 elettronico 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 cuore cuore isola isola indiano indiano storico storico posta posta veloce veloce genere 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 prestare prestare raggiungere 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 elettronico elettronico collegare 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 attraverso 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 Attività commerciale Cucinare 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 Bere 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 Pagare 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 Modificare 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 Cane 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 Fallire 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 Funes God Cane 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 Collegare Attraverso Attraverso Attività commerciale Attività commerciale Cucinare Cucinare Bere Bere Pagare Pagare Modificare Modificare Cane Cane Fallire Fallire Bisogno Negozio Negozio Spazio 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 Forte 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 Giallo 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 Lento Lento Aereo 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 Straniero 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 Ghiglio Mercato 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 Ricco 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 Negozio Negozio Spazio Spazio Forte Forte Giallo Giallo Lento Lento Aereo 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 Straniero Straniero Ghiglio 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 Mercato Mercato Ricco Ricco Vendere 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 Maestro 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 A ritorno Proprietario Caccia Catturare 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 Orecchio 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 Punto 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 Studia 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 Sopravvivenza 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 Vendere Vendere Maestro Maestro Ritorno Ritorno Proprietario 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 Orecchio Punto Punto Studia Studia Supravvivenza Supravvivenza Coda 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 Insieme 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 Sicuro Sicuro Costoso Costoso Metà Metà Comunicare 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 Mossa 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 Domanda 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 Debole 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 Coda Insieme Insieme Perdere Perdere Sicuro Costoso Costoso Metà Metà Comunicare Comunicare Mossa Mossa Domanda Domanda Debole Debole A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Salvare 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 Freddo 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 stasera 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 cielo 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 i soldi i soldi i soldi i soldi sembrare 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 ragazzo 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 Giro Fa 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 A buon mercato A buon mercato Salvare Salvare Freddo Freddo Stasera Stasera Cielo Cielo I soldi I soldi Sembrare Sembrare Ragazzo Ragazzo Giro Giro Fa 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 Gamba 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 Impostato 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 Mettere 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 Appena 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 Spingere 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 Telescopio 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 Giù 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 Giocattolo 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 Terre terra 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 squillare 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 gamba impostato mettere appena appena spingere spingere telescopio telescopio giù giù giocattolo giocattolo terra terra squillare squillare blu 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 galleggiante al di fuori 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 strano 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 morbido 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 Nube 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 Danno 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 Sito Web Sito Web Sito Web Sito Web Percento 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 Blu Blu Galleggiante Galleggiante Al di fuori Al di fuori Space Shuttle Space Shuttle Strano Morbido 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 Nube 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 Sito Web Sito Web Percento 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 Bianca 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 Saltare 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 Proprio proprio speciale speciale aquilone aquilone altro altro cerchio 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 cartone animato cartone animato luce luce bianca bianca saltare saltare proprio proprio speciale speciale aquilone aquilone anche anche altro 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 cerchio cerchio cartone animato cartone animato cartone animato roccia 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 workflows china roccia c roccia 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 cercare elemosinare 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 significare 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 Pesseporto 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 Solitario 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 Febbre Febbre Medicina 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 Nascondere Nascondere Roccia Roccia Forbici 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 Significare Significare Pesseporto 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 Solitario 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 Febbre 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 Medicina Medicina Tavola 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 Kikola Accadere Accadere Poesia Divertente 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 Preferito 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 Personaggio Taglio di capelli Marcatore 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 Portafortuna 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 Che cola. Accadere. Accadere. Poesia. Poesia. Divertente. Divertente. Preferito. Preferito. Personaggio. Personaggio. Taglio di capelli. Taglio di capelli. Marcatore. Marcatore. Portafortuna. Portafortuna. Rallegrare. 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 Scuotere. Evento. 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 Scuotere. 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 Moglie. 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 Lungo. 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 Importante. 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 Senza. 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 Obedire. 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 Rapporto. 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 Sicurezza. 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 Rallegrare. Rallegrare. Evento. Evento. Scuotere. Scuotere. Moglie. Moglie. Lungo. Lungo. Importante. Importante. Senza. Senza. Obbedire. Obbedire. Rapporto. Rapporto. Sicurezza. Sicurezza. Elettrico. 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 Angolo. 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 Estuccio. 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 Fatto. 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 Assonnato. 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 Strada. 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 Traffico. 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 Autista. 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 Autista Veicolo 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 Pochi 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 Elettrico Elettrico Angolo Angolo Astuccio Astuccio Fatto Fatto Assonnato Assonnato Strada Strada Traffico Traffico Autista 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 Veicolo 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 Pochi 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 Fumo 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 Totale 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 Dentista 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 Albero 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 Manifesto Manifesto Importa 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 Consigliare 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 Far cadere far cadere fumo fumo conservare conservare totale totale vero vero dentista dentista albero albero manifesto manifesto importa importa consigliare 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 un Grazie a tutti